Tragico schianto a Santa Maria di Sala, muore una 25enne che lavorava come barista a Mestre, polemiche per la pericolosità della strada, 3 mesi fa nello stesso punto un'altra tragedia. A Montebelluna 45enne vivo per miracolo dopo che il furgone che guidava si è letteralmente spezzato in due dopo lo scontro con un'auto. Safilo salta il tavolo di confronto tra sindacati e azienda a Longarone per i lavoratori inaccettabili alla conferma dei 400 esuberi nella sede bellunese, tutto inviato al vertice del 16 gennaio a Roma. Lo spaccio di droga e prostituzione, la criminalità è ancora un problema in via Piave a Mestre, dove decine di volontari sono impegnati in un'associazione che tenta di offrire un'alternativa al quartiere. Nuovo allarme per i residenti di Pellestrina dopo l'acqua grande del 12 novembre, ci sono danni strutturali alla riva e i rimborsi promessi alle famiglie sono molto inferiori alle esigenze. A ottobre la mostra evento su Van Gogh a Padova. In Olanda il curatore Marco Goldin presenta assieme al sindaco Giordani i capolavori del genio che saranno in mostra nella città del Santo. Il 23 maggio prossimo la tappa del Giro d'Italia con Eliano Valdobbiadene, la prima dal riconoscimento delle colline del Prosecco come patrimonio dell'umanità UNESCO. Telespettatori di Antena 3, buongiorno e ben trovati. La prima edizione dei nostri telegiornali. Buon inizio di settimana ed è un inizio di settimana che si apre purtroppo come spesso accade con un bilancio grave lungo le strade del Veneto, in particolare del veneziano, con un'altra vita spezzata giovane, 25 anni, una ragazza che faceva la barista a Mestre, ha perso la vita la scorsa notte a Santa Maria di Sala. Ci racconta quanto accaduto Ilaria Marchiori al telefono. Ilaria. Buongiorno da Santa Maria di Sala, un'altra vita spezzata sulle strade. È successo ieri sera, poco dopo le 22, lungo la provinciale 30 a Caltana. Sara Micheli, una giovane barista di 25 anni di Mestre, si è scontrata frontalmente a bordo della sua auto contro un'altra su cui viaggiavano 3 giovani della zona. Sul posto sono giunte poco dopo 2 ambulanze del SUEM 118 di Milano, i vigili del fuoco di Mira e i carabinieri di Milano, ma purtroppo per Sara non c'è stato nulla da fare. Le ferite riportate nello scontro erano troppo gravi. Ferite invece in modo non grave le altre 3 persone coinvolte. Via Caltana è rimasta chiusa fino a tarda sera tra gli incroci con via Chiesa di Campocroce e via Pianiga. Non è la prima volta che succede un incidente così grave su questa strada, in questa zona. Il posto, infatti, anche se a poche centinaia di metri dal punto di questo incidente in cui ha perso la vita Sara Micheli, è lo stesso in cui solo 3 mesi fa aveva perso la vita anche Lucia Tornabruni. Da Santa Maria di Sala è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori. Un altro incidente stamane invece a Santa Croce Bigolina di Cittadella, coinvolte 2 auto. Un frontale di quelli che fanno presagire conseguenze molto gravi è accaduto a Santa Croce Bigolina, frazione di Cittadella. Erano da poco passate le 8:30 del mattino in via Santa Lucia quando 2 auto si sono scontrate in un frontale. La via è la strada principale che attraversa il centro del paese, che porta a Tezze sul Brenta. Alla guida delle auto 2 giovani donne, una di 21 anni, la seconda di 36. Una delle 2 avrebbe invaso la corsia opposta non riuscendo a controllare l'auto a causa del manto stradale ghiacciato a quell'ora e causando così il sinistro. Sul posto sono intervenuti i sanitari del SUEM 118. La più giovane è stata trasportata con l'ambulanza all'ospedale di Cittadella, mentre la seconda è stata elitrasportata all'ospedale di Padova. In un primo momento le condizioni delle 2 donne sembravano gravi, tuttavia nel corso del tempo si è dato sapere che il codice è rientrato in codice verde. Sul posto anche gli agenti di polizia locale del comune di Cittadella per i rilievi di rito. Invece la scorsa notte a Montebelluna una tragedia sfiorata con un furgone che si spezza letteralmente in 2 in uno schianto. Un impatto violentissimo tra un furgone e un'auto. L'incidente è avvenuto pochi minuti prima di mezzanotte in via Caonada a Montebelluna. Il primo mezzo, a causa dello schianto, si è letteralmente spezzato in 2, completamente sventrato. Ferito in maniera fortunatamente non grave il conducente del furgone, che è stato soccorso prima dai vigili del fuoco e poi portato in ospedale dai sanitari del SUEM 118. Saranno le forze dell'ordine a stabilire l'esatta dinamica dell'incidente, che avrebbe potuto avere conseguenze ben più gravi viste le condizioni dei mezzi coinvolti.
E nel weekend i controlli della polizia, dei carabinieri, scusate, sulle strade del Padovano in zona Colle Euganei. 2 patenti ritirate e 2 denunce agli ex proprietari del documento. Nel fine settimana i carabinieri di Abano Terme hanno eseguito vari controlli stradali su conducenti di automezzi per contrastare l'abuso di sostanze stupefacenti e alcoliche. Ad Albignasego la prima patente è ritirata. Un padovano di 35 anni guidava con un tasso alcolemico di quasi 3 volte il consentito, cioè 1,39 grammi per litro di sangue. A 2 Carrara è stato fermato un albanese di 40 anni che all'alcol test ha fatto registrare un valore di 0,94 grammi, quasi il doppio del consentito. Entrambi sono stati denunciati ed è scattato il ritiro della patente. Un automobilista del Gambia di 33 anni è stato segnalato alla prefettura. Aveva addosso 3,3 grammi di marijuana ed è risultato già pregiudicato. In totale sono stati controllati 40 veicoli e identificate 58 persone. I carabinieri di Schio invece hanno arrestato in flagranza di reato un 36enne per maltrattamenti in famiglia. L'uomo ha iniziato un'accesa lite con la moglie, dalla quale è in fase di separazione per l'affidamento dei figli minori. La donna ha chiamato i carabinieri dopo che questa era stata aggredita verbalmente e fisicamente, come riscontrato dai medici dell'ospedale di Sant'Orso. Condotto in caserma per l'uomo, non nuovo a gesti del genere, per il quale era stato querelato, è stata attivata la procedura del codice rosso, dunque dichiarato in stato di arresto e posto ai domiciliari in un'abitazione differente da quella della coniuge, come disposto dalla Procura di Vicenza. E poteva finire tragicamente una passeggiata domenicale di un ciclista colto da malore, sempre nel Vicentino, ma salvato da alcuni passanti. Sentiamo. Castelgomberto. È stato davvero fortunato il ciclista di mezza età che nella mattinata di domenica era stato trovato da alcuni passanti a terra, privo di sensi, sulla strada provinciale Peschiera dei Muzzi, al termine dei tornanti di Valle di Castelgomberto. L'uomo, probabilmente colto da un malore improvviso in prossimità del dosso di via Bocca, è stato immediatamente soccorso dai residenti. Tra questi 2 infermieri che hanno praticato il massaggio cardiaco, respirazione bocca a bocca e soprattutto hanno utilizzato un defibrillatore che un terzo residente custodiva in casa. Proprio grazie a questo preziosissimo strumento il ciclista ha ripreso a respirare. Trasportato poi all'ospedale San Bortolo di Vicenza, l'uomo è attualmente ricoverato in prognosi riservata. Lo smog adesso è una giornata di tregua dalle polveri sottili, quella di oggi secondo ARPAV, anche se sarà una tregua breve, ma non così a Treviso, che da domani adotterà i limiti di circolazione perché entrerà in codice rosso, quindi da domani scatta l'allerta rossa a Treviso. È stato previsto infatti il superamento del valore limite giornaliero di PM10 di 50 microgrammi per metro cubo per 10 giorni consecutivi e quindi il livello di allerta passa da arancione a rosso con tutte le limitazioni del caso. Ne parleremo questa sera nel nostro telegiornale di Treviso. A Venezia di nuovo adesso, ma parliamo di Pellestrina che registra un nuovo allarme dopo l'acqua grande del 12 novembre con dei danni strutturali rilevati alla riva ed evidenziati da alcuni video, e anche il fatto che i rimborsi promessi alle famiglie che hanno avuto la casa allagata sono di molto inferiori alle reali esigenze. Danni strutturali alla banchina di Pellestrina, dove sono ben visibili cedimenti e fessurazioni su cui occorre intervenire. È questa la preoccupazione, documentata anche in alcuni video, segnalata dagli abitanti dopo l'alta marea straordinaria che si è ripetuta più volte nel mese di novembre. Vorrei chiedere all'amministrazione comunale di avere più visione, più contatto con i cittadini del Pellestrina, con i problemi che noi abbiamo. Mostriamo direttamente quello che sta succedendo nel nostro territorio, cioè i cedimenti strutturali di tutta la panchina, quindi infiltrazioni. E poi quello che vogliamo chiedere anche all'amministrazione comunale è di cercare di coinvolgere il Consorzio Venezia Nuova, che è il promotore di tutto questo progetto, di alzare di 3-4 pietre, quindi sui 30-40 centimetri. Chiesto un intervento urgente. Dopo 1,60 m l'acqua strarippa da queste parti, quindi le pompe non vanno più in funzione e quindi non servono più. Quindi abbiamo visto che la struttura del nostro territorio sta piano piano cedendo, e quindi di mettere a posto
le nostre rive. Anche per quanto riguarda i rimborsi promessi dallo Stato, 5.000 euro sono di molto inferiori alle richieste di ogni famiglia danneggiata. 5.000 euro per ogni famiglia, ma 5.000 euro non servono, cioè sono pochi per noi, perché 5.000 euro è solo una cucina che ti vai a prendere, poi elettrodomestici eccetera, si supera i 7-8.000 euro con solo la cucina. Se mettiamo anche la camera o il bagno superiamo di lunga. Il lavoro adesso, il tavolo di confronto tra aziende e organizzazioni sindacali sulla gestione dei 50 esuberi nella sede centrale di Padova è iniziato questa mattina come da calendario, ma quello legato alla ristrutturazione dello stabilimento di Longarone, dove i lavoratori in eccesso sarebbero 400, questo pomeriggio non si svolgerà. Lo hanno confermato le organizzazioni sindacali di categoria di Belluno, spiegando che la decisione è stata assunta in seguito alla mancanza di risposte soddisfacenti sul futuro dell'impianto di Martignacco, per il quale l'azienda non avrebbe modificato la propria intenzione di chiusura definitiva con il licenziamento di 250 unità. La nostra presenza al tavolo di Longarone, hanno sottolineato oggi i sindacati, era subordinata al fatto che si fosse ottenuto nel vertice di venerdì un esito positivo sullo stabilimento friulano. Così non è stato e quindi il tavolo è saltato. L'argomento dunque sarà riportato in questi termini all'incontro al Ministero per lo Sviluppo Economico il prossimo 16 di gennaio. A proposito di montagna, una notizia di poco fa, con la Regione che ha ufficialmente dato mandato all'Avvocatura di ricorrere sulla questione dei vincoli del Comelico. Lo ha annunciato lo stesso Presidente della Regione Luca Zaia con un comunicato dicendo: abbiamo dato mandato alla nostra Avvocatura di ricorrere non solo al TAR, come faranno i comuni e gli altri coinvolti, ma anche alla Corte Costituzionale per difendere i diritti del territorio del Comelico e realizzare il collegamento con la Val Pusteria. Siamo pronti a battagliare, arriveremo fino in fondo. Il Ministero, ponendo i vincoli, ha invaso una competenza della Regione e noi lo dimostreremo. Quindi questo è il messaggio dalla Regione. Un altro messaggio invece rivolto anche al governatore Zaia è quello degli artigiani trevigiani della zona di Asolo e Montebelluna, e l'argomento è la pedemontana. Non vorremmo mai che fosse un'altra Prebemi, dove un'opera ben fatta, utile, ma poco utilizzata perché è troppo onerosa per le nostre aziende. È questo il timore espresso dagli artigiani del mandamento di Asolo e Montebelluna, con il bassanese più interessati alla realizzazione dell'autostrada pedemontana veneta. Un'opera fondamentale per rendere ancora più competitive le aziende, se però ci saranno anche le opere complementari come svincoli e strade di raccordo, che, ricordano gli artigiani, da tempo hanno indicato in un loro studio, ma che al momento mancano. E nel nostro studio citiamo anche tutti i problemi che questo potrà portare nel nostro territorio se non verranno fatte le varie viabilità di adduzioni, i vari innesti, le vari complanari. Speriamo che, come è avvenuto per il casello, o che la Regione sfrutti quello che sta avvenendo col casello, che sta col passante di Mestre, che è un bancomat per la Regione, che sfrutti quelle risorse, le dreni in questo territorio e possa fare tutte quelle opere accessorie che al momento la Regione ci dice non sono in programma. Infine, Confartigianato, Asolo e Montebelluna chiede al Presidente Zaia che venga ripresa in esame, soprattutto per le zone della Marca e del Bassanese che hanno sacrificato suolo per l'opera, la proposta di agevolazione sui pedaggi. Qua non si sa niente, noi già ci ha venduto l'opera che doveva esserci anche delle agevolazioni per i paesi attraversati e in particolare per i cittadini dei paesi che avevano il casello. Tutto questo è stato stralciato, ci si sono dimenticati quelle che sono state le promesse quando è stata venduta l'opera. Il nostro problema è che non sappiamo quanto verrà a costare il pedaggio. Torniamo nel veneziano, a Mestre in particolare, per parlare di sicurezza. Tra spaccio di droga e prostituzione la criminalità continua ad essere il primo problema di via Piave a Mestre, dove decine di volontari sono impegnati da anni in un'associazione che tenta di offrire una alternativa al quartiere. Il problema è che via Piave è la zona dell'acquisto della merce, quindi fin tanto che arrivano gli acquirenti, i compratori della droga, è chiaro chi ce l'ha viene qui.
Attiva sul campo da diversi anni, l'associazione Gruppo di Lavoro Via Piave è formata da tanti residenti disposti a sacrificare parte del proprio tempo per migliorare la vivibilità di una zona di Mestre troppo spesso al centro della cronaca. Occupano incomodato d'uso un negozio sfitto e collaborano con le forze dell'ordine per cercare di limitare e contenere fenomeni di illegalità. La presenza delle forze dell'ordine è notevole, svolge il suo servizio qua nella via. Di fatto ha spostato il modo, l'arroganza che avevano prima, soprattutto da parte degli spacciatori. Ecco, però rimane esattamente come prima. Dove l'ha spostata? Si è spostata nelle vie limitrofe, ma in parte è ancora qui, ancora in questo parco, in questa via. Dal loro osservatorio sul campo, i volontari del gruppo di lavoro di Via Piave hanno pochi dubbi. Quello che arriva periodicamente ad acquistare stupefacenti è quasi uno spaccato rappresentativo della nostra società, profondamente vario per età e classi sociali. Bisognerebbe potenziare quei servizi che c'erano prima di riduzione del danno e anche sulla prostituzione, nel senso che erano servizi che non si vedevano, che però lavoravano nel territorio per spostare o almeno tamponare quella che era la presenza dei tossici e degli spacciatori, e così sulla prostituzione. Proprio questo genere di attività si inquadrerebbe nell'opera dei volontari del gruppo di lavoro, che anche in collaborazione con altre associazioni offrono un'alternativa al quartiere. In 2 anni abbiamo presentato 52 libri con gli autori, facciamo delle attività con bambini piccoli, di musicoterapia, incontri con le mamme. E inoltre come associazione noi gestiamo una scuola di italiano per stranieri in via Sernaglia. Pochi istanti di pubblicità e torniamo subito. Rieccoci in diretta, in studio la prima edizione del nostro telegiornale per parlare di arte, di grande arte, della mostra evento che a ottobre sbarcherà a Padova, la mostra di Marco Goldin di Linea d'ombra su Vincent van Gogh. Proprio in queste ore in Olanda Marco Goldin sta presentando insieme al sindaco Giordani un po' l'anticipazione dei capolavori che si vedranno a Padova a ottobre, e in Olanda per noi c'è la nostra Valentina Visentin che sta seguendo questo incontro con la stampa. Allora ci colleghiamo proprio con Valentina Visentin. Buongiorno da Otterlo in Olanda, siamo al Kröller-Müller Museum, il museo che ospita la seconda più grande collezione al mondo di opere di Vincent van Gogh. Siamo qui con il sindaco di Padova Sergio Giordani e il curatore Marco Goldin di Linea d'ombra, che ad ottobre a Padova inaugurerà la grande mostra dedicata al pittore olandese. Qui al Kröller-Müller Museum sono contenuti disegni e dipinti di grande pregio che poi verranno portati a Padova, almeno 20 i dipinti che arriveranno nella sede museale del San Gaetano ad ottobre e vi resteranno fino ad aprile del 2021, la prima di 2 grandi mostre che Marco Goldin e Linea d'ombra organizzeranno nella città del Santo. Con Goldin il sindaco ha visto alcune delle opere molto importanti, tra queste anche il dipinto conosciutissimo della luna, del paesaggio con la luna che sorge e che verrà appunto esposto a Padova ad ottobre. Dall'Olanda è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie alla nostra Valentina Visentin. Allora sentiamo proprio dalla voce di Marco Goldin di poche ore fa un breve estratto della presentazione dell'opera che la nostra Valentina ha citato, ovvero La luna che sorge, uno dei dipinti più famosi di Van Gogh, che sarà ovviamente a Padova a ottobre. Lo sentiamo Goldin, un brevissimo estratto della sua presentazione. È un quadro che non piaceva per niente a Theo Van Gogh, al fratello, perché c'era uno stile che lui riteneva eccessivamente strutturato. Diceva c'è troppa tecnica e c'è meno poesia rispetto agli altri suoi quadri. Ed è una tipologia di colore, una tipologia di opera che in effetti non tornerà molto spesso, anzi Van Gogh su questa intonazione stilistica farà 5 o 6 quadri, non di più. Siamo nell'estate del 1889, è un quadro che prelude ad una crisi violentissima per quanto riguarda Van Gogh, che verrà trovato praticamente semisvenuto mentre dipinge in pieno vento, in pieno Mistral, mentre dipinge nella campagna attorno a Saint-Rémy.
Il 23 maggio invece, questo è ottobre, sarà il grande evento di Padova. Il 23 maggio invece un altro evento completamente diverso, evidentemente è una delle tappe del Giro d'Italia che si correrà in Veneto, si correrà nella Marca Trevigiana, sarà la Conegliano Valdobbiadene e sarà la prima tappa dal riconoscimento delle colline del Prosecco Patrimonio dell'Umanità UNESCO. 23 maggio 2020 il Giro d'Italia arriverà a Conegliano per la partenza della 14ª tappa a cronometro con traguardo a Valdobbiadene. 33 chilometri che porteranno i ciclisti a percorrere i territori delle colline del Prosecco per la prima volta dal riconoscimento patrimonio UNESCO. Lo sport diventa di nuovo l'occasione per mostrare al mondo le bellezze della regione. Come Regione Veneto da sempre sosteniamo il Giro d'Italia, sosteniamo le grandi manifestazioni, i grandi eventi, la grande conquista di Cortina 2026 con le Olimpiadi è per noi stato un regalo meraviglioso e devo dire è l'occasione appunto per unire valori positivi dello sport, valore dell'agonismo e bellezza del nostro territorio, eccellenza delle nostre produzioni. Un'opportunità per le colline del Conegliano Valdobbiadene di farsi conoscere al mondo. La tappa è la tappa Wine Stage, quindi palcoscenico del vino. Il Conegliano Valdobbiadene Prosecco Superiore si presenterà al mondo proprio con la propria grande bellezza delle colline. Un'occasione che i sindaci dei territori coinvolti hanno voluto cogliere al volo con una sinergia che ha portato alla nascita per la prima volta di un unico comitato tappa, sia per la partenza che per l'arrivo. Che vedrà coinvolti 6 comuni direttamente, ma altri 15 di OCG in totale, per abbattere finalmente i limiti territoriali e vedere un grande territorio che è patrimonio dell'UNESCO ancora protagonista nel mondo. Dal sindaco di Valdobbiadene una proposta ai suoi colleghi dei 15 comuni interessati per correre i 33 chilometri di tappa tutti insieme, naturalmente in sella alla bicicletta. Un bel messaggio, un percorso che facciamo assieme lungo le strade che attraversano i nostri comuni e salutando i nostri concittadini con la voglia di dire ci siamo uniti, vogliamo presentarci non solo all'Italia ma a tutto il mondo per le nostre bellezze che ci sono state regalate. E per questa tappa, l'unica ad avere come palcoscenico un territorio viticolo, ci sarà anche l'importante coinvolgimento degli studenti. Per creare il logo grafico di questo comitato di tappa siamo convinti che debbano essere i bambini, i giovani a creare questo logo. Sono stati una vera e propria festa di paese, i 100 anni compiuti da nonno Raffaello Bottero a Resana, reduce dalla guerra di Libia con tanti ricordi anche del conflitto. De Rommel, si ricorda che cosa? Chi? De Rommel. Madonna. Ho mangiato tante volte e anche insieme. È solo un capoverso della storia centenaria di Raffaello Bottero, nato a Resana il 10 gennaio 1920, penultimo di 18 fratelli. Una storia trevigiana e veneta con la giovinezza contadina tra le ferite della Grande Guerra e il ventennio in camicia nera. Raffaello diventa ardito e finisce in Libia, nei luoghi dove anche adesso si combatte. Ho combattuto a Ciapale Tavolo, a Samatrucchi della Mei. Io sa che Silvia e Barani? Io sa Silvia e Barani? Questa è in fondo l'avventura della sua vita che ha tagliato il traguardo del secolo e come si usava nelle famiglie contadine è stato festeggiato non solo dalla famiglia ma dall'intero paese. E dentro al centro anziani con l'usuale taglio della torta c'era l'immancabile musicista con la tromba in onore dell'ardito con la piuma. Immagini moderne della secolare festa rurale delle nostre aie, quando ci si sposava o il patriarca compiva gli anni. E come in quel tempo, immancabile la presenza del capofamiglie, oggi manco a dirlo, il sindaco. Servivano 100 candeline, c'erano più di 100 persone, queste sono le candeline che noi abbiamo offerto al nostro Raffaello. Feste e riti della nostra storia, come il Comarò delle donne che ricorda l'antico Filò, e anche qualche smorosesso, seppure via smartphone. E questo è in fondo l'esempio che questa comunità affida soprattutto alle giovani generazioni, raccontata da Lorenzo, uno dei figli di Raffaello. C'è bisogno di pace, di come posso dire, serenità e di collaborazione e dedizione, tutti insieme, specialmente i giovani. Ma siccome sono pur sempre 100 gli anni, immancabile e inevitabile la presenza del medico in questa grande famiglia che oltre a fare le ricette da Raffaello ne ha imparata una. Lui mi diceva sempre che per fare un bel nonnetto bisogna fare un bel lavoretto e lui ha fatto sempre il suo lavoro, la sua passione, cioè faceva l'agricoltore.
Pillole della nostra saggezza, quella che si distende da secoli sulla piana trevigiana, come la brina invernale tra i boschi di Salice e i campi di radicchio. E di queste pillole Raffaello ne riserva anche una al cronista e alla sua domanda impertinente. Se dovesse tornare in Rio, rifarebbe tutto da capo? No. Perché? Perché dobbiamo provare prima per sapere. Siamo in chiusura, l'appuntamento con la programmazione, ore 13 fra pochissimo, poi a 20:10 questa sera, dopo il telegiornale di Treviso, la battaglia di Cesare De Stefani, titolare dell'Osteria Senz'Oste, notissimo nella Marca trevigiana, la battaglia sulla questione scontrino elettronico e la lotteria degli scontrini che ha fatto discutere in questi giorni. E poi alle 21:15, in prima serata, come ogni lunedì, torna Ring, la politica alle corde, quindi con Ferdinando Avarino ci saranno tra gli altri Alessandro Bisato, segretario regionale del Partito Democratico del Veneto, l'onorevole Sara Moretto di Italia Viva, Erika Baldin, consigliere regionale del Movimento 5 Stelle, e Vincenzo Marinese, presidente di Confindustria Venezia Rovigo. E adesso le previsioni del tempo, grazie per averci seguito, arrivederci. Bentrovati al meteo. Non molla l'alta pressione, inizia un'altra settimana in compagnia della nebbia e di una scadente qualità dell'aria. La situazione di lunedì 13 gennaio. Sul Veneto tanto sole, su tutti i settori il cielo sarà al massimo poco nuvoloso. Foschie anche fitte sulle pianure del Rodigino, spesso persistenti. Temperature minime sotto zero praticamente ovunque, massime tra 2 e 6 gradi. Tempo stabile anche sul Friuli Venezia Giulia, solo con qualche nube a carattere sparso e con locali addensamenti, ma del tutto innocui. Temperature minime sopra lo zero solo a Trieste, valori massimi intorno agli 8-9 gradi. Uno sguardo infine al Trentino Alto Adige. Anche qui avremo un ampio soleggiamento, specie al mattino, più nubi poi a partire dal pomeriggio. Temperature minime fino a -3 gradi, massime sui 9 gradi circa. Dal meteo è tutto, vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. Arrivederci.